il segreto del tuo ricordo sono un corpo solo con il tuo canto lo spirito della primavera è rinata in me confondendosi con i profumi speziati che leggeri si perdono per le strade di Mumbai i miei occhi guardano attraverso i tuoi il cielo immagino di aver già vissuto in quell'infinito ho avuto la visione di te si è intrisa del profumo delle tue carezze dimmi se tutto questo è vero domanda alle tue labbra se conoscono l'intimo del silenzio domanda ai tuoi occhi se riconoscono i sentieri ma non indugiare resta perduto nelle profondità di questa pace che nascosta nell'ombra rievoca un segreto ricordo io non temerò il dubbio ma ritroverò il cammino per il futuro la via che porta al passato di stelle di albe di cieli notturni che avevo dimenticato comprenderò la magia del mistero che porta all'origine ecco l'india con i suoi versi pieni di incanto di pura espressività dove le immagini si confondono con il tempo dove i colori si mescolano nel sole dove i canti dei mantra accecano d'amore il mio cuore parlami dell'india ancora e io ascolterò il profumo delle tue carezze e io ascolterò il profumo delle tue carezze